Si può essere facendo un po' Non ci può fare Non ci può fare Non ci può fare Non ci può fare Ma che è il mio? Ma che cosa hai fatto? Non ti preoccupare Non ti preoccupare E se ti metti vicino Non ti puoi fare Non ti puoi fare Non ti puoi fare Non ci puoi fare Non ti preoccupare Non ti preoccupare Sempre stati